Musica Salve ragazzi sono Sabel45 Rieccoci qui su Dishunored E sul DLC il coltello Il pugnale di Dunwall Questo DLC interpreteremo I pani di Daud Quindi facciamo subito Nuova partita E esperto Oh c'è anche di più Com'è? Elite E questi siete figli di puttana Perché l'avete bloccato Comprato la campagna Perfetto assassino E se io fossi un qualsiasi essere umano Che vuole giocare a difficoltà massima Bomba non vuole perché È bloccato Fammi vedere un po' principiante Così iniziano a castarsi un pochino di più Così si sente già più fiero E così è tanta roba Però ci tocca fare E spesso Elite Vabbè Quindi noi accettiamo E partiamo Sì vabbè Tanto è la prima volta che ci gioco Quindi c'è poco da eliminare Dunwall Tower Si riprende un pochino la storia di Di Corvo E roba varia Però C'è roba in più Quindi Un lavoro in più Non avrebbe fatto differenza Punto quindi Vedi C'è qualcosa di più Ho già ucciso dei nobili Anche tono Potrebbe navigarci una baleniera Su tutto il sangue blu Che ho versato Il mare È blu Ma un altro nobile Non meno corrotto Segue sempre il precedente Ah Guardi quanto è fiero Che avanza Oh i piccioni Che un'imperatrice Avrebbe dovuto essere differente Eh tanto Uno più una meno Vero Lo era invece Finchè mi pagano Eccolo lì Ho visto la guardia del corpo Mentre lo trascinavano via Sguardo spento Eh sacco meglio L'hanno tirato nel culo Svevo che l'avrei pagata E forse l'ho meritato Ma no Veramente non ti ho ucciso Era in arrivo una tempesta Che avrebbe distrutto Tutto ciò che avevo costruito Ah Eh oh Ti sei cercato le ronde No Lasciatela Zosua E sappiamo come è successo qua Mamma Non so come fai a viaggiare Con questa pensiera Dove ho ucciso una donna In questa maniera Ma Contenta e contenti tutti E lo faremo con il caos alto Ammazzando di qua e di l'Africa Come sappiamo Daudo è l'assassino Quindi rispettiamo Cioè è possibile finirlo Sia con il caos alto Che basso Però Visto che abbiamo già fatto Ho finito La versione base Con Il caos basso In più Abbiamo visto come è lo stealth Ora vorrei tirarlo su con Con il coso Con Il caos alto E spaccando bottiglie Ammazzando famiglia Potere traslazione Lo sappiamo di già Per ora non siamo mongoli E ok Qui c'è il quadro di Soculo Ah Questo qui è proprio La parte iniziale Sì Più o meno Una visioncina Che ha avuto Corvo All'inizio Però a differenza Qui possiamo Andare su Su una carrozzina Che vola Ed è cambiato Anche un po' Il modo di Che cazzo Da fuck Quindi Ah si è passato di qua Non mi ricordo Se diventava bianco e nero Quando si usava la traslazione Fuori di no Ha cambiato parecchie cose Rispetto All'altro Cioè ci hanno cambiato Parecchie cose Ed è Ed è Da E Daud mi sembra Un pochino più sveglio Rispetto a Corvo Lo vedo un pochino più veloce Daud Vecchio mio Ma quanto tempo Ora torno a interessarmi di te Ma certo Gli anni passano E la gente muore Sapevi che siete solo otto Nel mondo A portare Il mio simbolo Sono qui perché hai ragione L'imperatrice era diversa Era tua madre Non potrai semplicemente svanire nell'ombra Ci saranno delle conseguenze Conseguenze impreviste La tua storia sta per finire E nemmeno tu puoi evitarlo Wow si è di consolazione Ma quali fini sceglierai per te stesso Sono qui per farti un ultimo regalo Daud È un mistero L'unico indizio è un grume De Lila Di Laila Ah De Laila Ah vaffanculo Vai testi nomi complicati Mattattoio Rotwild Una selezione rapida Ecco Grazie mille Per sei mesi La città ha sofferto ed è cambiata Per sei mesi Ho provato a scordare ciò che ho fatto all'imperatrice E alla bambina Ah si è? Ma senza successo Dovevo capire cosa fare Ma avevo solo un nome De Laila De Laila Chi era? Chi era? Una lata Una minaccia O una minaccia Mi aiutò la mia seconda in comando Billy Burke In una casa piena di segreti L'orca a scoprirli Era davvero brava C'era una nave La di Laila Che cacciava Che cacciava baleni Per bandere Rotwild Un ex mozzo Che aveva fatto fortuna Ora possedeva un matatoio E trattava i suoi lavoratori come schiavi Buono Una nave di nome di Laila Sembra una coincidenza Ma non lo è Ma non lo è Coincidenza A Downwall La situazione è intricata come un sacco di serpenti Un abbraccio Adam Allora Possiamo andare avanti Favori Puoi usare la tua rete di spiemercanti Ok Quindi Favori No Polvere soffocante Lancia questa polvere potente Per creare una nuve irritante I nemici colpiti Sono contemporaneamente Accecati Incapaci di agire Interessante Però ho speso soldi Ho speso soldi a cazzo Allora aspetta Combinazione della cassaforte Una quale sentite la commissaria cassaforte Nell'ufficio Oh buono E così Siamo fighi solo noi Poi Allora I dardi narcotizzanti Questa volta non ci serviranno nel meteo Cazzo Da combattimento Per esempio Precisione con la palestra Dopo Ricarica da polso Questo qui è il primo da pigliare Così facciamo l'assassins creed mode Poi aumenterai I dardi La capienza La precisione E Perché no Aspettiamo un attimo La potenziale di ogni Ben di dio Prenderei uno di No ho detto Questo Questo E diciamo Vuoi Vuoi Non sa questo Mi ispira parecchio Vuoi concludere l'acquisto E procedere con la missione Si padrone Andiamo Entra nel mattatore Di lottware Oh bello C'abbiamo tutto Visione dell'oblio Per vedere Al buio Trovare un wallet DOS Rune Quittimamente Si Quindi Questa Aspetta un attimo La runa sotto il mattazzoglio Recupero la runa Si ok ma aspetta Devo vedere un attimo Questa medda E questa Si Si capisce un cazzo Però va bene Uguale Te dovresti essere La tipica Ecco Sei qui Mi annoiavo E ho iniziato senza di te Grazie Siamo arrivati proprio nel giorno giusto La fabbrica è in sciopero Non mi stupisce E allora Rottweide la gestisce come una prigione Gli operai non possono nemmeno entrare senza un cartellino All'inizio dello sciopero I macellai hanno confiscato tutti i cartellini E qui non si lavorano più La milizia ha carta bianca per usare la forza Ti chiedevi perché volessi lasciare i bassi fondi Ecco la risposta Ovvero Ci saranno altri modi per entrare Posso accompagnarti vero? Si si ma è che Non voglio un vecchio sulla coscienza Oh testina E infine Ho trovato questa So che le collezioni Manca mi manca ragazzi Se ti servo mi trovi sui tetti Oh ok Allora aspetta mi servi subito Dove sei? Andiamo un attimo dietro il vicolo Ah Sparisci Esci dalla proprietà o rinchiudiamo anche te Che cazzo c'è in mano? Non posso entrare Non potete tenerlo Invece si Boia Caccio rotante Prova a passare E ti appendo a un gancio per la carne Ah cazzo qui è una minaccia Tornatene a casa E allora Vediamo Abbiamo ordine di requisire i cartellini Senza eccezione Vi auguro di morire da piangenti Spero che la peste vi colga Allora Io Ho muonito dosso Combinazione della cassaforte Io direi di fare delle cose fighe Ah giusto qui ancora non ce l'abbiamo Per bere il costituente Eeeh C'ho Merda Ci sta il merdaio Allora Uomo Intanto Addio Poi Beva questo Chiappa tutto Ruba ruba Arraffa raffa Il tasto per salvare sempre il soy Ok Perfice Il dollar dei leviattani Che roba è Eeeh Per la vostra gioia volevo dire che ho trovato sul negozio di rexen Quello che trovate il link nella descrizione dei suoi video Eeeh Prince of Persia Le sabbie dimenticate a un euro Quindi ora lo piglio appena posso Eeeh E poi ci faremo anche il gummy play anche lì E in più c'è anche quello Quello prima A 4 euro Al posto di 9,90 Come eccesso stimi E lo compro lì Almeno risparmio parecchi money Visto che ho speso tipo 70 E passa di aero Per comprarlo per la versione console Solo di buttate in eccesso Perché I giochi per la console costano 1000 mila Il doppio E quindi Uno dei tanti motivi Per cui sono passato la versione pc E qui va staccato quella merda lì Se no Non si va da nessuna parte Poi Intanto leva questo E lui se n'è andato furbamente Vaffanculo E quindi si fa così Vieni qui tesoro Eeeh Bello Penso che mi è piaciuto Allora Noi dobbiamo staccare Oh maledetta Cuffe del merda Dobbiamo staccare questo merdaio qua Quindi Non c'è nessuno Quindi a casa mia si fa così Grazie mille E ora andiamo a pigliare La runa O quel che cavolo Dov'è qua dentro Non c'è nessuno che Teee Non so se mi può dare problemi E ora Quello chi è? La mamma Quindi si fa così Ma c'è lei Venite qui Ma c'è lei Ma ti devo per forza uccidere Testina Vai giù Maledizione Dov'è andato? Sono qui Vieni Oh Oh Allora la vai a mettere In questo fatto Vaffanculo Ho dato la possibilità di Oh Hitla Hai hitla Allora Vediamo Apriamo tutto Eeeh Dov'è? Dov'è l'ha infilata La cosa qui? Eccola Amore Ho trovato Ora non mi fissa A chi appare Ogni singolo Dito a un culo Che c'è per la via Ora piglio Quello che posso Quello che posso Per esempio Lui laggiù Si tira giù Vediamo se riesco a fargli Un headshot Come l'altra volta Ho preso Però non si è Attenzione A causa della peste La stensione del lavoro Dalle industrie È un problema nazionale Di enorme gravità E il lord reggente Ha decretato Che venga considerata Un atto di tradimento Oh Aiuto Assassino Oh vabbè Ma l'ora Ma l'ora Ma l'ora Ma l'ora Per cassa Bravo Sparatevi tra di voi Vai giù No che fuoco Stavo a mano Dov'hai Stavano lì Devo pugnalarti Alle spalle Come fanno Gli stronzi Ovviamente Ti sono passato davanti Non mi hai visto Lo so che mi hai sgamato Vieni qua Vai Tutti i macellai Vai a testa Di cazzo Ho detto che Non uso sparare E ne viene qua Vieni qua Vieni qua Ma vi siete Questi ramolliti Dall'ultima Cioè dall'ultimo Gameplay Oh un piede Wow Wonderful Aspetta un attimo Oh Pia questo affare Win Ricordiamo che la contrattazione Sindacale collettiva Nelle industrie È un reato capitale Contro lo stato Eh devo spiegare Questo dito nel culo Allora Vado a finire sotto Olè Minchia Daudo È più cazzotto Rispetto a Corvo C'è poco da dire Questi salti qui Non li facevo neanche a sogno Poi Stasera ci vediamo Per un sigaro E un whisky Sì Certo Ok Prima però Devi arrivarci vivo Allora Combinazione Questa forte Quindi Daudo Non fare lo stronzo Per favore Oh bravo Eee Non ce lo facevo Ad arrivare Eh sono morto Porca puttana Allora Dopo questa figura Di merda epica Dobbiamo Andare a finire Questi Allora Non Dovendo rifare Tutte le uccisioni Facciamo un attimo Una cosa Così Oh No no Che dare l'allarme Vieni qua Da buono Figlio di tua mamma Vieni qua Ma stai giù Hai rotto Hai rotto Poglie Ma che cazzo Vuoi fare Ahia Ho sbagliato Puzzante Minchia Rispetto Oh Decapitation C'è bello Piff Piff Allora Vabbè Tanto ormai Ci hanno sgamato Non che in filo Non ci hanno sgamato Ma ora Ci hanno sgamato Ancora di più Quindi Andiamo subito Al punto Qui c'è uno stanzino Che deve fare una brutta fine Ehi Sono dietro Ciao Deve essere catturato O ucciso A pista Eh no Non deve essere catturato O ucciso Qua ci sta il mercai Lì Guarda tutta Aspetta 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 Fermo lì Fermo Destina Vada lì Olè Liscio Tiro il bersaglio Preso Headshot Quindi possiamo anche Fare questo giro qua Ah qui c'è una tromba scille Ciao Oh c'è la chiave Chiave dell'alimentatore Della Vediamo un attimo sta merda Allora Graffiamo tutto Oh che c'è dell'altro Ragazzi vieni qua T'aspetto Attaccami Estratto di libro Di canti marittimi Non lo voglio Oh vieni qua su Non lo voglio Oh Tito Qua Vieni qua Venite Non c'è va di venire laggiù Ho da fare What's up Oh ti ho tirato una spada Tantesta La forza non do male E schianta Chiama la mamma Oh chiama la mamma Oh vai giù Mi hai rotto l'anima Senti Mi hai rotto Quindi Olè Mi hai rotto Quindi Affanculo Grazie Grazie Hail Hitler Anche tu Poi Warning Don't notice During it Tides E io invece l'uso comunque E cos'è cambiato Allora Guardi a me Cosa Che Come Ho finito di dare Dove sono Che sparano Vieni Perché sei piantato Tutto Ah perché stavano Sparando i ratti Vieni No Vescio Mica che mira di merda Guarda A te non ti ammazzo Proprio perché Sono leale Però ti Ti tiro Ti faccio affogare Non intredormi È brutta Buonanotte La più bella morte Che ti potrevo Far fare Oh Ti posso Non cano Che bello Oh che palle Si rinizia con queste Allarmine Del Kaiser Allora È stata un attimo qua Guarda che bello Ho voluto a mettere Le texture A ultra Qua ma Non hai cambiato Un cazzo Mi sembra tutto qua Vabbè Tira fuori Questa roba 264 E Però dov'è la combinazione Ah Cazza forte 264 Giusto Sì C'ho la memoria di un coniglio 264 Ok andiamo 264 264 264 Monta dannatamente lassù Blanca anche il tempo Lui 264 Allora vai di qua Olè Ah un bischio Le manco po' Cacchi giù 264 264 264 264 264 1 2 6 E 4 E 4 Apri Sedano Allora Cosa mi offri qua Miglioramento esplosivo Su scala ridotta Ah si Ehm Cartellino Ah lo devo dare al tipo Quello di là Ah non sapre a me Aspetta voglio vedere se vado da quell'altro lì Mi dice qualcosa Eccomi un altro No no mi rompre il cazzo Che stavano lì Che cavolo Ti piace Scusate la sorpresina Fuocchi d'artificio di ultima generazione Ho detto di usare il coso qua Oh ciccio Te Uomolo Te È inutile chiedere a me Hanno il mio cartellino E c'è anche Non posso nemmeno entrare a prendere la mia roba Chiunque sappia qualcosa è rinchiuso al porto Sì ma tu Dovrei essere con loro Ma c'è il coso Ma te non ci sei malato Come faccio a lavorare senza il mio cartellino E c'è l'ho un cartellino Ah Va bene cazzi tu Io ho provato a offrirti in occasione Non si può fare di più Oh Corvo E l'imperatrice Reward Oh Watch and it's on reward Offer the private citizens Or any organization The death of this man Are right crimes Under the house of the city watch And Allora Ah sì Corvo Te ne cazzi Ah sì Potremmo fare l'uccisione Anche con Il lampadario qua Però Non ne ho voglia Allora Andiamo laggiù Andiamo laggiù E Andiamo laggiù Ancora Ma Non l'avete ancora capito Che ve lo tiro nel culo Allora Qui che roba è l'arco Esplosivo Papum Ma tanto A noi non ci va di leggere Siamo cazzuti Apriti sedano anche te Entra nel mattatoio Resta nel cortile del mattatoio No Noi entriamo nel mattatoio La sega Ecco Tutututu Apri Ma chi è che sta parlando Cerchiamo un modo più persuasivo Per farti dire ciò che ti serve O te Probabilmente è vicino al suo ufficio Iniziamo da lì Ma ma Oh matti Oh che culo Minchia minchia Oh Zanzara Giurerei di aver sentito qualcosa Ma non c'è nulla Ah pensavo che si poteva usare il segone Però è utile questo dioggino Sì sì Direi che me lo porto proprio dietro Un balenone Oh mio dio Allora Una bottiglia di whisky Famosissima Che ha tirato giù Evlock Dalla torre E Che da qualche parte ci sta roba Tipo la muletta d'osso Me ne fotte una seppia Perché Li uso il giusto Ma no ci servono Per potenziare I nostri amati poteri Ora non so se Il metodo è uguale Ci servono le rune Quindi Omo Inviamo A caccia di rune Minchia ancora Eh Sì Un po' più in su Mi raccomando Dai Daud Che figo Mi posso bloccare anche a mezz'aria Allora Daud è cazzutissimo Scritto con il sangue Naruto Sackin'kai delichiamo Vabbè Noi ci abbiamo la rune Eh Lavoratore di Rode Ehi ho trovato l'intruso Era lui Ora non è più intruso Aia Eh Li che c'è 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 E fami E fami Che c'è qua giù Ah no Si deve andare lì quindi Runa rubata Ma ci deve andare da dietro O Ecco Daud Dimmelo Ho scoperto una sala interrogatori Nella cella della carne Potrebbe tornarti utile Data la nostra missione Ok Grazie per il consiglio Allora noi intanto Noi dobbiamo chiappare la runa Vabbè la fanquill La segnano già lì Però ci serve anche questa muletina Quindi Ora No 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 Che cazzarola di merda Allora Il gioco non è difficile in sé È le mosse di merda che fai Che ti portano a schiantare Mare e manciare Allora Salva Perché se sbaglio È una dannata virgola Ma lo posso fargli Agli assassini Come concorvo Proviamo un po' Oh si Ci piace Ok Soluzione esplosiva Luca Abbiamo Sottratto Questa Ciudate Addormentato Ah Granati Ancora lo fa E qui qualcuno Mi ha sgamato Vieni no Fatti vedere Vieni qua No aspetta Vengo io Ma lo sassi Allora intanto Li tiri No sassi E poi vai giù Sì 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 Vieni qua un attimo Ecco Ma anche io C'è una mira di merda Però Oh che cazzo Taffa Dove sono andato a impularmi Svenuto No ma a me mi serve tipo la tua sega da vendere Grazie Allora Una Ah è acido Perfetto Sono andato a infilarmi nell'acido Qui ci stava Uno stronzolo Questo stronzolo La muletto d'osso Grazie Ma qui ci sta La runa Sotto Giustamente Perché Sì ma Possibilmente Funzionamento della sega dei macellari Come guarda che funzioni La sega dei macellari Oh qui Poi qui che abbiamo Dardi esplosivi Sono utilissimi Gli ho provati Sono una figata Termina qui questo video gameplay Mi piaceggiate Iscrivetevi al canale Se non siete già iscritti E alla fanpage di facebook Che trovate in descrizione Ciao a tutti E alla prossima Ciao ciao